la mia pagella mi ricorderà di mamma Africa. Un singolo d'esordio che è anche il racconto di una storia straziante, un omaggio alla memoria di un ragazzino migrante di appena 14 anni morto durante la traversata nel Mediterraneo e che aveva cucita nella giacca la sua pagella, unico biglietto da visita che portava con sé in Europa alla ricerca di un futuro migliore. Il destino però ha deciso diversamente. I due agenti di polizia, Angelo Forni e Fabio Sgro, hanno voluto ricordare quel ragazzino pieno di sogni in una canzone dal titolo La pagella. L'insolito duo musicale, segni distintivi non a caso, ha presentato il lavoro, frutto dell'incontro con il produttore Tino Coppola e l'etichetta Beat & Sound, al comune di Salerno. In una notte in realtà è venuta fuori questa idea, è venuta fuori Angelo in realtà, e quindi appena me l'ha comunicato subito ho dato l'ok, perché è veramente intensa e veramente non ci crediamo molto in questa cosa, e noi crediamo che sia responsabilità di tutti avere un'attenzione soprattutto a chi magari voce non ce l'ha. La canzone è cantata in prima persona, perché la cosa che ho provato a fare, insomma, è mettermi nei panni, per quanto sia possibile chiaramente, di questo ragazzino che purtroppo ha provato all'età di 14 anni a venire, diciamo, al mondo occidentale, no? Con un po' questo sogno di migliorarsi. Purtroppo poi non ce l'ha fatta, poi alla fine loro hanno avuto soltanto la sfortuna di nascere in un posto dove hanno poche possibilità. La mia pagella mi ricorderà di mamma Africa.